Salve a tutti ragazzi, stavolta non c'è veramente nulla da dire di positivo Ho saputo modo mio amico napoletano, io da milanista, nonostante mi sia piaciuta tanto la mia vittoria contro il Napoli Lo sapete che vi simpatizzo insomma, ma qualunque avversario renderebbe omaggio alla leggenda Maradona Si è spento oggi come tutti avrete saputo l'età di 60 anni Cazzo, cazzo veramente, tre ambulanze hanno chiamato a tentativi vani Spero per loro vivamente perché nessun napoletano vorrebbe andare in Argentina a suonargliele Spero per loro che siano stati vani i tentativi di rianimarlo e non di andare da lui Porco tutto, non ci posso credere La leggenda del calcio così, io l'ho sempre considerato non il migliore, voi lo sapete benissimo Per me sono stati calciatori di pari livello tipo Van Basten o altri, o Ronaldo il fenomeno Ma Pelé è 3000 volte meno di lui Cioè veramente io non ci posso credere Mo se la tirerà perché è rimasto solo lui Ma non parliamo di lui, di Pelé, parliamo di Maradona Tutti vogliamo ricordare le sue grandi imprese Il mondiale vinto nell'86 con l'Argentina, la coppa UEFA conquistata col Napoli nell'89 Cioè io non so che dirvi ragazzi Ora a Napoli lo faranno sicuramente santo Sono ateo però spero che lo facciano perché Maradona Non posso crederci che abbiano fatto una cosa del genere Cioè che sia successo insomma Maradona non lo gli abbiano fatto scusate che sia successo una cosa del genere Non ci posso credere Una leggenda come Maradona Vieni la tristezza a sentirlo Cioè Maradona Non posso crederci Ma E' sempre brutto quando una leggenda ti lascia Mi dispiace Mi dispiace veramente Per voi napoletani intendo Fatemi sapere nei commenti Se insomma come state Se volete qualche video di conforto di più O volete che faccia qualcosa di carino per voi Fatemelo sapere Per favore fatemelo sapere Non vi preoccupate Spero che quest'anno lo scudetto lo vinciate voi E gli rendiate omaggio A noi basta la Champions League E una coppa tale Però vabbè Su cose nostre Mi dispiace ancora napoletani Questo video lo faccio in segno di gemellaggio con i napoletani Fatemi sapere ragazzi